così come esse determinanti in quel realizzarsi storico. Questo connubio porterà a una sostanziale commistione tra Stato, comunità e massoneria. La singola logia inizierà a controllare delle realtà sempre più estese. E quindi questa distinzione tra massoneria operativa o azzurra, che è la massoneria che opera direttamente sulla realtà fisica, una massoneria di un livello più basso, e una massoneria speculativa, che è una massoneria che riguarda il pensiero, la psiche degli uomini e la rappresentazione della realtà nel cervello degli uomini. E quindi una massoneria di tipo meditativo, una massoneria introspettiva che opera a un livello più elevato, ma discende dalla prima, ma che comunque supera la prima, trascendendo nei limiti e arrivando a un controllo totale della mente, delle emozioni, delle sensazioni dell'uomo. In questa fase che il sistema massonico diventa totalizzante sul territorio e saranno coinvolti gli organi di sicurezza o stesso apparato statale, tanto con l'interscambio informativo quanto con la coordinazione delle azioni di controllo e gestione del territorio. La logia diverrà un centro informativo e decisionale essenziale sul territorio. Da essa praticamente dipenderanno i modi di agire di tutti gli altri organi statali, centrali e locali. Essa sarà una sorta di raggruppamento di enti accreditati a potervi far parte. Così verranno accreditati a partecipare ai lavori di logia e istituzioni pubbliche e private. È ovvio che il sistema tende per osmosi ad uniformarsi nelle procedure, così avremo persone accreditate a procedure di controllo presso singoli enti che poi a loro volta determineranno un flusso informativo verso la logia da parte dell'ente accreditato presso di essa. In questa sorta di globalizzazione massonica si avrà così che persone appartenenti ad enti differenti potranno partecipare alle medesime azioni programmate dalla centrale, avranno la copertura delle pubbliche autorità, vedranno se richiesto e necessario partecipare a quelle operazioni pubblici ufficiali, fino a persone appartenenti ad organi di sicurezza. Quando la massoneria indaga un soggetto per vederne le reazioni, la capacità di adattamento, la capacità emozionale e psicologica del soggetto, cambierà repentinamente le sue condizioni di vita. Dovrà infatti egli vivere situazioni specifiche con aspettative particolari contrapposte a quelle precedentemente vissute, in modo tale che sarà in una posizione di debolezza e di inferiorità e potrà essere analizzato con più brutalità e quindi con più veemenza. Il soggetto poi sarà diviso in diverse sezioni in base al suo grado di conformità morale. Il sistema raggiungerà un livello di condizionamento fino al punto da far credere effettivamente nei suoi principi anche familiari e amici di primo ordine del soggetto, in modo da farli partecipare a queste manovre. In seguito quindi si avranno gli esami e verrà aperto un fascicolo, un dossier, diremmo oggi, su questo soggetto, al cui interno vi finiranno le informative in questione, le quali nei limiti del possibile dovranno avere i caratteri della standardizzazione. Saranno chiamate formalità. Fluiranno quindi miriadi di informazioni, le quali verranno valutate e porteranno al piazzamento del soggetto in uno di quei 4 insiemi che in precedenza abbiamo determinato. Da qui l'impiego di soggetti accreditati in logia e documenti standard. Come si vede, per i soggetti costretti in insieme di basso livello siamo in presenza di un'effettiva divisione in caste della società,
e la pena viene comminata in disprezzo di molti ordinamenti e di tutte le garanzie processuali. Si ha per molti una vera perdita di tutta o di parte della propria capacità giuridica di agire. Si può giungere a una sorta di morte civile del soggetto condannato, soggetto in questione su quel territorio, ma sempre più in ogni luogo a causa di quel fenomeno che abbiamo chiamato globalizzazione massonica, derivato dalla globalizzazione generale, verrà individuato da tutti come un immorale, un soggetto da evitare, marginale e discriminare. Si ammette che quella struttura, grazie alla propria compattezza, gruppo di comando sul territorio, ha controllo della pubblica amministrazione. Per il mantenimento del soggetto all'interno del sistema in cui è stato assegnato si potranno usare tutti i sistemi ritenuti utili, il primo fra tutti la distruzione della sua realtà speculativa. Questa distruzione passerà tramite colpirlo in affetti profondi, nel fargli variare repentinamente le proprie condizioni di vita, nel creargli prima e poi distruggergli delle aspettative di vita, nel dargli un falso influsso informativo, particolare relativamente alla realtà sovrastrutturale, che sia in grado di creargli problemi. In relazione a quest'ultimo aspetto, si pensi che ogni norma di legge o regola d'arte scritta deve essere interpretata. Esisterà l'interpretazione che consente il rispetto della norma o della regola dell'arte. Basterà che colui che è esperto in materia, cioè l'avvocato, il medico, il geometra, l'architetto, chi altri, dia scientemente un'informazione interpretativa, sbagliata al soggetto in questione, affinché questi agisca contro quelle regole, per far sì che egli si ritrovi in mille problemi. Questa è la situazione di oggi. Seguono nell'opera esempi pratici citati dallo stesso Galileo e dagli altri partecipanti al fine di fornire delle delucidazioni ulteriori sui discorsi teorici effettuati. E qui vi sono appunto diversi casi di cittadini onesti che sono stati colpiti dal sistema, sono stati condotti talvolta a suicidio o comunque a situazioni di emarginazione, di disagio profondo, che invito il lettore a studiare, comprendere ed analizzare, e che non saranno oggetto di questa video recensione, perché questa video recensione verterà sulla parte teorica e sull'impianto strutturale relativo ai canoni, agli assiomi fondamentali della massoneria. Gli esempi pratici, i contesti pratici e i casi umani saranno chiaramente affidati alla pazienza e alla curiosità del lettore. Ancora Galileo afferma che i massoni decidono sull'azione relativa al soggetto indagato e sul fatto che esso sia il bene o il male, e questo fatto li rende come preti di una religione atea, la quale peraltro ha la pretesa di avere a base la razionalità, il proprio Dio e la razionalità. Poi i singoli operatori mettono in piedi a loro volta delle aziende, partecipano ad associazioni e, essendo normalmente i leader di queste, si ammenti come opera gruppo di comando, creeranno all'interno delle mini strutture sociali che diano luogo a un flusso informativo. Si creano quindi dei soggetti i quali gli facciano gioco, ricreando in piccolo quanto avviene a livello più generale. Tale organizzazione consentirà loro di avere un controllo migliore del loro ambiente, di lavorare in modo più ampio per la struttura generale che abbiamo chiamato massoneria. Quando avviene che viene indagato un soggetto e si ricorre per l'esame
relativo alla conformità della morale anche ai familiari, verrà istituito un corridoio di assimilazione, e Rousseau definisce il corridoio come un periodo di tempo, anche di alcuni anni, nel quale il soggetto sottoposto al trattamento subisce una sorta di condizionamento. Bisognerà condurlo ad avere dei riflessi condizionati. Questo si otterrà dando un falso flusso informativo, dandogli delle false aspettative e portandolo a credere alle possibilità di certi presupposti. Insomma, si tratta di verificare la rispondenza della morale del soggetto in questione a quella della comunità dominante. Il sistema quindi si occuperà del passaggio informativo e disinformativo verso il soggetto. Questo stato di cose però produrrà degli effetti.